Ciao a tutti e a tutte ragazzi e ragazze, sono sempre Denise Kawaii. Oggi siamo in un nuovo videogioco. Allora, qui c'è come giocare e gioca. Allora, io farò prima come giocare per farvi vedere a voi. Quindi andiamo a vedere come si gioca. Praticamente dobbiamo prendere queste. Ok, andiamo indietro e giochiamo subito. Avete capito cosa dobbiamo fare? Bellissimo, mi piace tanto, io ancora non devo fare niente. Praticamente lo dobbiamo fare una torre grande. Non penso che ci riusciremo tanto, però è bello, molto bello, mi piace. Scrivetemi sotto i commenti se vi piace. Oddio, sta crollando. Mio Dio, no! Non crollare, non crollare. Boom. Allora, il gioco si chiama Pancake Tower I touch. Boh, non so. Così è il gioco. Bellissimo, faremo di nuovo. C'hanno anche le faccine, quindi sono super kawaii. Facciamo molto piano e molto diritto, anche se sta venendo storto, ma allora questo video lo sto registrando, aspettate, vai, dirittissimo deve essere. Ci riusciremo ad arrivare a 30? No. Sì, a 28, no record. Allora, questo video lo sto registrando di giovedì 23 marzo e sì, quindi questo video lo pubblicherò domani, sono le 21:40 di notte. E niente, oh no, che ho fatto, no! Giochiamo di nuovo. Sì, sono arrivato a 34. Facciamo l'ultima volta, perché poi devo andare a nanna, perché domani si va a scuola sempre. Sto facendo il più veloce possibile per fare meglio. 34. E niente, spero che questo video vi sia piaciuto, se è così lasciate sempre mi piace, spero che vi abbia fatto un po' di compagnia e se è così commentate, condividete questo video, ma soprattutto se ancora non siete iscritti al canale iscrivetevi subito.